C'era una volta tre capretti che dovevano andare al pascolo. Essi si chiamavano capretti furbetti. Sulla loro strada c'era un ponte che dovevano per forza attraversare e sotto ci viveva un brutto gigante con occhi grandi come piatti ed un naso lungo, lungo, lunghissimo. Per primo si presentò il più giovane dei capretti furbetti e trotterellando attraversò il ponte. Oh! Chi attraversa il mio ponte? Ruggì il gigante. Oh, sono solo io, il più piccolo dei capretti furbetti, e devo andare al pascolo per diventare grosso, rispose il caprettino con una vocina sottile sottile. Oh, ora vengo su e ti mangio in un boccone, disse il gigante. Ma no, non mangiarmi, sono troppo piccolo, rispose il capretto. Aspetta che passi il secondo dei capretti furbetti, che è molto più grosso di me. Va bene, vattene, disse il gigante. Dopo un po', ecco il secondo dei capretti furbetti, che attraversò trotterellando il ponte. Ma chi è che attraversa il mio ponte? Sono solo io, il secondo dei capretti furbetti, e devo andare al pascolo per diventare grosso, rispose il capretto con una vocetta un po' più robusta. Ah, ora vengo su e ti mangio in due bocconi, disse il gigante. Ma no, non prendere me, aspetta che venga mio fratello maggiore. È molto più grosso di me, grande, grosso, robusto, alto, bello alto. Benissimo, vattene pure, replicò il gigante. Ma ecco che subito giunse il maggiore dei capretti furbetti e trotterellando attraversò il ponte. Era così grosso che il ponte ondeggiava e scricchiolava sotto il suo peso. Oh! Chi attraversa il mio ponte? Il gigante. Sono io, il più grosso dei capretti furbetti, disse il capretto con la sua voce robusta. Ah, ora vengo e ti mangio in tre bocconi, ruggì il gigante. Ho sulla fronte due corna forti, ti caverò quegli occhi storti. Vieni, mio caro, con i miei zoccoli, ti ridurrò tutto bernoccoli. Così dicendo, il capretto si scagliò sul gigante a testa bassa e lo gettò nel fiume. Poi, tranquillo, si diresse al pascolo. Qui i tre capretti diventarono così grassi che non poterono più tornare a casa. E adesso sono ancora là.